benvenuti su gimme wine degustiamo nerello mascalese igp delle cantine feudo solaria andiamo alla degustazione del nerello mascalese igp terre siciliane un vino che presenta un colore rosso rubino intenso un naso molto interessante un bouquet molto particolare di frutti rossi e abbastanza maturi fiori fiori freschi come una bella rosa una viola molto molto interessante in bocca un vino secco abbastanza morbido è un vino con una buona acidità una buona sapidità un tannino che si integra bene con tutto il resto delle componenti è un vino che si abbina a piatti i primi piatti di carne quindi un buon ragù e anche piatti con verdure appunto sempre però con con sugo con pomodoro